Se volete comprare il credit di FIFA a bassissimo prezzo C'è FIFACoinsLand.com E con il codice ANIMA Avrete il 10% di sconto Zola sei una Zola Oddio Ma che cos'è? È illegale È illegale Zola È illegale Ma che cazzo è? Zola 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 Che bimbo malato In porta abbiamo Ospina L'amante dei cactus In difesa abbiamo Armero Il nero Un altro nero Ancora un altro nero E Ron E qua si denota ragazzi già dai tiri Chi comanda Ci prova da fuori aria Oddio Oddio Just Ron Just Ron Neuer E con lui in porta Gli avversari si annoia Boateng Un nero con la testa lunga Un nero non tanto nero Poi mi dite Anima perché fai solo il gol di cross? Ma non lo faccio solo di cross E' mai così E' mai così E' mai così Ti spaventi? Anima fai solo il gol di cross Esprimi un desiderio haters O ho espresso che devi andare a far culo Ha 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 Era pure a giro Si? Bisazio dai dai! Si! Oh si! Oh si! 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 Come on! Ah! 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 Vai! Vai! Che si! E' buona dai tu! E' ma cagare! E' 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 Zucca! Dove cazzo sta sto sandwich? Un attimo da finire il video Poi mi muore Sai che poi con te faccio i giochini forno Cosa? Cosa mi aveva combinato? Non me ne frega un cazzo del fuorigioco Calcio champagne Vai così dai! Ti recupero! Ti recupero! Ti scopo! Ti scopo! Ti recupero! Ti recupero! E' qui in merda! Mi recupero! Si! La luce del cross! La luce del cross! La luce del cross! Si! Ma dove vuoi andare? Bastardo stifoso! Lo vedi questo? Lo vedi questo? Ma affancio! Guarda chi fa il bug! Ma sei proprio un infame di merda! Infame di merda! A merda schifo! C'era un gigante e una formica! E in questo caso... Ero io il gigante! Ero io il gigante e una... Ero! Ero! Ok! E finalmente! E vai così! Ok! Ama fa che scopo è male! E scopo è fecola! Cos'è sta merda! Ma vai a insegnare a tua madre come lo prende nel culo! E beh tanti pregato! Tira! E vai così! E gol! E gol! E gol! E gol! E gol! E vai così! Esulta sotto gli spalti! L'ho sempre detto che non dovevi andare a vendere gli ombrelli! Ma intanto nella ricerca tu ecco! Io li ho stancati troppo questi ragazzi prima! Ma vedevi che pop è in gol! No no no! Si! No! Si! No! Che cazzo era? Che cos'era? E' una partita di Slipper! Merda! Schmelzer non so chi tu sia Schmelzer! Oddio! Vai! No! No! Si! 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 Ma un culo! CULO! Ma un culo! Vai che la filtri benissimo! Oh! Moreno! Vai la Moreno con questo tiro pieno! Oh! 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 Oh you're going to die! Father! Moreno! Moreno! E vai così! A! Ah! Corri! Corri dai! Fai il cao! Muratore! Mi pare che c'è la tunica di Harold Junior che non corri! Hai visto? Hai mai visto la canta? E vai caro! AaA! E laI filter! C'è laica donna! Ma mi vuoi un gol? E che f***iamo se adesso me lo fai un gol? Balotelli Is a striker Balotelli vedi i scalpelli E il balo E il balo E il balo E il balotelli E Andanovic In porta Denominato Il gatto Che ti distruggo Moreno E va cagà Lo senti? Scotta Questa è la storia Di un piccolo perdente Che perde 3 a 1 E' molto compromettente Te cazzo Ah il fotogamo è via Scopami Ah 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 Pronta La Sasha game Porn site Quadrado Vai si Venga la lisciata Vai Ormai la fila Si affronta come un uslone Dove cazzo sta sto sandwich? Martínez Sta andando a raccogliere il margherite Il mio compagno Ok Martínez Martínez Ti do un culo Alla Bruce Lee Wow Mi sto andando a bocciare No vieni amore Guarda Perché ti sto culo No no Guarda Ti lascia Le cazzo Ma tu con una ci vado cattivo Ma vai a fare gioco Abbonito Con tua sorella Ti fotto la palla Sotto il naso Vaffan Culo La mettere a mezzo La merdata Unbelievable 404 Frax not found Stay angry Stay animals Eeeh Bella Bella Metti like Oh oh Ah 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 Guarda Metti like Non chiudiamo il video Finché non metti like I'm swingin They hopin They gon' catch me ridin There it is Trying to catch me Riding Little Sting animals Peace